A me questo posto non mi ispira, te lo dico, io non scendo Cioè, c'è una scala, sembra bella alta, io non vado, tu vuoi andare? No, no, assolutamente no Ma chi nel mondo dovrebbe voler scendere lì sotto, Steph? È chiaramente una fossa mortale, io non ci voglio andare Mi sembra che siamo d'accordo, affare fatto? Sì, finito il video qui, ciao Allora, io mi prendo un po' di legna qua e faccio una vita normale Una vanilla, su, prima o poi, ce la chiedono sempre Oggi concediamo una bella vanilla a tutti Dai, fai, andiamo, su Basta, ok, abbiamo finito Dobbiamo farlo per favore Allora, il fatto che ci sia Allora, che è sta armatura? Si chiama tutto Steph il Magnifico Anche lo shield, anche la spada Esatto Poi ci sono mele d'oro, cibo E queste pozioni sono la cosa che mi preoccupa Perché dice dread plague antidote Quindi l'antidoto di qualcosa Tu non ce l'hai? No, non ho le pozioni Ok, questo è un brutto segno, fai Eh, lo so Questo è un brutto segno Allora, facciamo così, mi indosso tutta l'armatura Che bello lo shield Mi piace un sacco Oh, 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 oh Ma ma siamo diversi Oh, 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 oh È vero Io sono viola Disgraziata Più bella di te, cavolo Eh sì, eh sì Assolutamente sì, ma totalmente Ciao Ma sei matto Ti sei buttato No, sto bene Ciao Basta che ti lanci e poi riappi la scala Ah, ok, ok Mi ha fatto scendere un colpo Ho detto, cavolo, si è lanciato così Non è morto, ma qualcosa di fortissimo Invece no, ha solo barato, ok Non ho barato Vabbè No, non è barato È stato un trucchetto, va Dove stai andando, Steph? Beh, ho visto cosa c'è giù Quindi sto risalendo Ciao, vero, a dopo Ti ho dato un ceppone Allora Scendi, prima tu Io sono partito coraggioso Poi mi sono reso conto Dell'errore di fondo Ci pensa a fare a picchiare qua Eh, sembra una cripta, Steph Sì, non è che sembra Pieno di tombe aperte, chiuse Quindi è chiaramente una cripta Vabbè, è arrivata Sherlock Holmes Che è di mob Perché vedo già la prima cella Ok Sherlock Holmes due volte Poi? Cosa ci dici? Entriamo Entriamo? Sì, non c'è molta scelta Ok Allora Abyss al zombie Credo che se premiamo Questo bel bottoncino qua Si aprono le sbarre, vero? Questi bei signorini Ci assalgono Il discorso è che non so Se ti sei resa conto Ma questi non sono zombie Allora Hanno un solo occhio Ah, sono davvero Gli abyss al zombie Sono un bel po' più blu Dello zombie Eh sì Eh, non so se fanno più o meno danno Sai che sono? Gli zombie acquatici, Steph Vengono dall'acqua Hai ragione Il discorso è Sono una decina Se fanno più danno Dello zombie Ci ammazza Se fa meno danno È fattibile Sei pronta? È pieno di celle Con mostri Ma perché me è curiosa Che sicuramente non conosco Eh, perché questo era bello Che figo che è questo Eh, lo so Ma c'ha pure i figlioletti? Eh sì, sono i goal Bellissimi Bellissimi Voi siete strabelli Allora Dai, su Premi L'ambientazione Quella che è Dobbiamo affrontare dei mostri Andiamo? Vado? Ok, ok Come pensavamo Vediamo Steph, mi devi dare una mano Guarda Sono con te Sono con te Sto combattendo Non è vero Eh, ci siamo quasi Piano piano Stanno morendo tutti Guarda che ti vedo Che sei imbecille Ti vedo Guarda Sto combattendo Non stai combattendo Uno Andiamo Mi ha fatto dieci Esatto Mi sembra giusto Allora, iniziano a morire Quindi Prendono danno Non sono debolissimi Però dai Quattro colpi Con la mia spada di diamante Quindi dai Abbastanza easy Ma a livello di danno Te ne ho fatto? Sì, metà vita Ok Ce li avevo attorno tutti io Ok, occhio Perfetto Magari avrei dovuto parare Un pochettino di più Vediamo che danno Ce l'hai per qualcosa Allo shield Corrali un plug Flash Boh, vabbè Qualcosa che non ci riguarda Vabbè, prima ce l'ho andato Siamo andati bene Sì, ma il discorso è Quante sono? Una, due, tre Quattro, cinque Sei, sette Oh Eh, va bene Forza faremo No, Steph Qua ho capito che C'è infinita sta roba O ci muoviamo O ci muoviamo Dai, forza Ma qual è l'obiettivo di oggi, Steph? Oh, fai, fai Cavolo, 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 cavolo Non lo so qual è l'obiettivo Ora non sono pazzi, Steph Hanno le unghiette Fanno male Hanno le unghiette Eh sì, non le vedi le dita Con le unghie No, non ci ho fatto toccato Oh, oh, oh Stai calmo qua No, te, fochio No, no Era quello che non volevo Oh, mio Dio Ho aperto la nuova cella Scusami Non sei stato Tu hai fatto passare il goal Sicura? Hai fatto passare il goal lì sopra Perché io come ti ho detto no Tutti si sono postati Fere, ma prendono danno, no? Perché sono spettri, chiaramente Shadow monster, sì Ma stanno morendo? Perché da me no, eh No, non stanno morendo, Steph Ok, si è schiattato Uno è schiattato Aiuto, Steph Ho bisogno di tirarmi Steph Fere Steph, li devi prendere Sono morta No Perché non pari con quello bel cildino? No, ho parato, Steph Che un po' di danno te lo fanno E ne ho davvero poco Allora, occhio che questo cosa è enorme E poi tu redi il goal Vai via Ma era enorme per nulla questo Ok Eh, mi sono un po' agitato, eh Devo essere sincero Cioè, così la doppia cella è stato un problema Anche perché non mi aspettavo infatti che E tu che cavolo vedi a combatterini di fronte? Te l'ho detto, te l'ho urlato Quello è già andato sopra Ok, chi abbiamo adesso? Ma questi sembrano carini Dreadling Secondo me non ci attaccano questi, guarda Vedi? Sono buoni questi Steph, sono mostri senza gambe Fere, no, sono seduti Vedi che sono seduti al contrario Mi hanno messo una maledizione Hanno la testa al contrario Ma fanno schifo Fere, a me hanno maledetto, eh Ok No, occhio è un corno Non so cos'è la maledizione Io ogni volta ci devo aver tutti addosso Anche tu sei maledetta Anche tu sei maledetta E lì in alto destra Non sono maledetto Smettila Vedi? Sei morta da Allora, Steph Ascoltami un attimino No, aspetta Non hai capito nulla Fere, non hai capito Sono tornato in vita Non so perché Sì Come sono Fere, si stanno moltiplicando Allora, me l'adoro Me l'adoro Me l'adoro Me l'adoro Via, via, via Come è possibile? Come è possibile sta storia? Ma sono serio? Cioè, sono molto titubante Ti dico la verità Allora Perché rimane una maledizione in terra La vedi? Ok E non è che rinascono da quella? Hai ancora la maledizione Vieni, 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 vieni Devi bere una pozione Ok, ok, ok Tieni, bevi veloce Era questa? Sì, perché altrimenti Continua a prendere danno all'infinito Ok, ok Ti è passata? Ecco cosa servivano le tue pozioni Sì, sì, sì Ok Cavolo, Steph Non sta andando bene Ma proprio per niente No, per niente Il discorso è che Adesso ci sono gli stessi Però in versione golem No Fanno brutti versi Grilled golem No Cioè Ma si può saltare qualche cella? No, no A quanto pare Non abbiamo un totale tipo di tre celle saltabili, Steph O vabbè del genere No, io apro Va, non perdiamo tempo Ok Allora, sembrano lenti Approfittane, per favore Uno è già schiatato Lasciano la stessa maledizione Quindi non toccare per terra Lo stesso Ok, ok Io sono già maledetto, comunque Io no, io no Ok Io no Quindi se riuscite a non prenderla? Sì Mi bevo io una pozione? Mi riuscite a non prenderla, non l'ho presa Andata? Eh Aspetta Fai finire gli effetti Che magari torneranno in vita, questi Perché non si sa mai? No Ok Solo gli altri sono tratti in vita Antiskeleton Allora, sono degli scheletri con Ma non sono No Cioè, sono un po' più brutti di faccia Ma mi sembrano scheletri normalissimi Magari sono più forti Aia Maledetti Non abbiamo arco Sbaglio o sparano molto in fretta con le frecce? Sì, sì, sono velocissime Vero? Non era la mia impressione No, no, sono velocissime No, no Sono velocissime Bene Bene Dimmi che almeno uno è morto Sì Sì? Sì Ok Io sono dietro di loro, Steph Far rompere le loro retrovie Come un vero combattente Ok Sì, perché mi sono stancata Tanto che le dobbiamo fare Le cose vanno fatte bene qua Allora, uno è schiattato Io cerco di coprirmi un pochettino Ok Sì, col cavolo Aia, frecce Aia, frecce Me l'adoro Ricordati che puoi parare Sì, mi ricordo, mi ricordo Tranquillo Ok Oh, ma quanto siete tosti Le stanno crepando Ma sono fortissimi Sti rovi Vabbè, adesso sono dimezzati Quindi la parte più difficile Dovrebbe essere andata Vieni qua Finiti? Da bravo No, questo Ecco, dicevo Ma chi è che mi prende danno? Stavo mi metizzando Nella Nella prigione Ok Tutto a posto Sì, Steph Perché hai premuto? Che cosa ho premuto, Farè? Sono usciti da soli? No Mi puoi dare una mano? Cioè, io vedo soltanto delle unghie Ed è tutto buio Ma davvero? Sì, che cosa sono? Ti hanno cercato Sono dei fantasmi, Steph Molto, molto brutti Molto, molto cattivi Dietro di te Eh, lo so Mi sto parando E mi stavo un attimino Mangio una mela No, mi ero vedo tutto nero a me No, non vedo più Sono morta Sono morta Non ce la faccio Ho mezzo cuore Non vedo più nulla Me l'adoro, me l'adoro Me l'adoro Quanto sono forti? Ok, ok Non vedo No, questi sono troppo forti Troppo forti, eh Ce l'ho fatta, Steph Adesso ci vedo di nuovo Anche io Ma ne sono morti? Uno Ok, allora Uno No, vabbè, non rivedo Non è possibile Non te lo mettono attaccandoti Ti tirano tipo uno sputo Ok, sì, l'ho notato Io li sto colpendo da dietro Perché non mi stanno calcolando Quindi ce la sto facendo, Steph Li sto sterminando Anche se tu sei morto E adesso sarà difficilissimo No No, sono troppi Sono due, sono due No, sono tre Cavolo, di nuovo Dai Allora, uno è schiatato Non ti prego, non vedo nulla Ma quanto danno? Quanto? Ok Ho mezzo cuore Ok Ho mezzo cuore C'è qualcun altro? Non vedo niente C'è qualcun altro? Sì, uno Però non so dov'è Dove? Non lo so Stavo a prataccare a te Ok Ah no, è morto Ok Ok No, non c'è nessuno, Steph Non c'è nessuno Siamo a posto Che ansia sto posto Basta Allora, questi per ora Senza dubbi più difficili I peggiori Però inizia a pensare che stia andando ad aumentare la difficoltà Eh, che secondo me E se è così siamo spacciati Cioè, questa roba poi che No, Fere Guarda te No Tipo questo No Questo È un armadio, non è un mob Sì Cioè, proprio uno di quelli Hanno dato vita un armadio Uno di quegli armadi con due ante Capito? Dove c'è anche lo specchio La carta della nonna Esatto Ora che ci siano i fantasmi dentro Uno di quelli Allora, tre metri mesi Sì, assolutamente Non che questi scherzino, eh Gli anti-goal No, ti prego Queste hanno le unghie blu Però sono tre Appunto, Steph Se sono tre, sono fortissimi Però sono lenti Forse un attimo di respiro Questa cella Beh, finché la gente è lenta Anche se fa tanto danno Si può giocare di strategia No, però potete anche schiattare Per favore, magari Ok, uno è morto Uno è morto Ok, ok Ok, dai Questo è facile Questo è facile Dai, sì Perché erano molto lenti, no? Peraltro Esatto Peraltro Il prossimo è Sunday Creeper Eh Anti-Creeper Non sono dolci Perché, beh, dall'aspetto un po' Grazie, assistente segreto numero due Grazie In effetti un pochettino potevano sembrarlo Sembrano un po' delle caramelle Fagli esplodere Ero lontanissima Cioè, io ero lontanissima da te Ti stavo per dire Fagli esplodere dentro Cioè, che ci significa sta roba? Nulla Che sono fortissimi Non c'è nessuna traduzione fattibile Allora Prova a sacrificarmi Sicologicamente preparata A fare queste battaglie Ok Con lo shield ce la fai Ok Faro Più o meno Ci penso io Ok, è finita Ok, ok No, ma Che succede? Mi hanno rotto lo shield No, davvero Cavolo, ce l'ho pure io a metà Perché ti ascolto Vabbè Cioè, sì, ma abbiamo il bisonte ora Allora L'armadio a due ante bisonte Bisogna combattere contro il Dreadgar Non sarà semplice Eh, beh C'è qualcosa comunque qui dentro, eh E cosa c'è scritto? Una volta presa non si cambia Che cosa? Contengono Non si capisce bene Non si capisce Scegli una delle due casse Contengono Armi differenti E l'altra è troppo lontana Devi scegliere uno o l'altra arma Però Steph Che c'è lì giù? Che c'è lì giù? Penso un altro mob Ok Vabbè Allora Bisonte Solo per il premio A noi Io me li affronto Perché stava sputando sangue Quello gigante? Bisonte Bisonte Ti ha messo fuoco? Ti dà fuoco, Steph Ti dà fuoco Sobrio Porca miseria Sto cercando di uccidere Quello che mette la maledizione Così Ok, no Mi è passata da sola Bisonte Praticamente è morta Devi stare calmo Bello, bella vita Tutto a posto Bisonte Fa un male cane sto mob No Smettila di sputare Quando sputa Mette quella cavolo di maledizione Me l'ho immaginato Continua a mangiare Allontanati ogni tanto e mangia Tieniti sempre in elter gen Lo ammazziamo con calma Lo sfiniamo nel tempo E smettila Ma non posso tornare Cioè è un pazzo assassino Un cuore di vita Gli ho fatto una raffica E sono morta Perché sono maledetta In tutti i sensi Ha fatto tornare in vita Uno di quei così rossi No dai Ti prego Infinita Perché non abbiamo un arco Non mi sputare in faccia Schifoso No, non morirà mai Sto morendo Sto morendo Sto morendo Sto morendo Io guarda A costo di morire Cerco di fargli più danno possibile E si va avanti così Che bisogna fare Cioè è enorme sto roba È enorme Lo finisce più Mi sono sacrificato anche io Allora Dove cavolo Arrivo E tornano in vita Gli altri morti Lo so Lo so No Basta È morta anche Ferri di nuovo Mi si sta spaccando tutto Beh è giusto Per aumentare le difficoltà No? Sì ma poi non sarà semplice Questo va ben oltre Il semplice Steph Vabbè non sarà semplice Non indica quanto è difficile Sì ma c'è Ok Io ho finito le mele d'oro Io ne ho una Sto cercando di non prendere la maledizione Quindi non sto passando di lì Io l'ho presa E lo colpisco E muoio E non riesco a fare altro Però con la tua morte è tornato in vita Uno di quelli rossi Non è che quando moriamo noi Tornano in vita Può essere Mi sembra molto intelligente come cosa Magari sono furbi Ah Oh è finito? Uccidiamo sto Fallito qua Mi bevo una pozione Serve anche a te? Sì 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 Vieni vieni qua Vieni qua vieni qua Vieni qua Sto stra maledetta Mangia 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 qui No no l'hai ripresa tu Tieni tieni L'hai ripresa tu Sto morendo addio Veloce veloce mangia No no l'ho mangia Cioè bevuta non mangia Dov'è il mio premio adesso? Ok Come si fa? Dobbiamo sfondare? O c'è tipo Ah Furbo Ci ha messo il bottone? Quindi non c'era modo di aprirlo Non si fidava di noi eh Allora Scoglina delle due casse contengono armi differenti Uno o due Sinistra Ma io ho una e tu l'altra? Eh sì penso di sì Ok Ok Che c'è da te Steph? Un'armatura con scritte strane Anche a me Proprio incompensibili La cosa importante Bella è che c'è tanto cibo Esatto Un'armatura con scritte strane d'oro Tantissime Prendo tutto Prendo tutto Cioè Bello o brutto raga? Vediamo Perché teoricamente può voler anche dire che Sono piena di frecce Che tristezza Aspetta Oh mio Dio Steph Ok vediamo la mia nuova arma Questi li buttiamo via che non me ne faccio nulla Allora Io mi sento fortissimo Eppure io Come sei? Ciao Fede Tu sei fighissima È la mia mazza questa Steph Guardala Io la katana vedi? Perché sono un samurai Oh mio Dio No siamo strabelli Ho fatto bene a scegliere questa È proprio il mio stile Questo è il mio stile Sono felice Allora Spawn point di nuovo Boss finale Usate bene lo scudo Grazie Grazie del consiglio Steph l'ha rotto il mio a metà Quindi Siamo morti vero Ok Vai Steph Ammazzate ti piglio Ammazzate Guarda Steph Non gli faccio fare nulla Sono troppo forte Lo sto apprezzando Io sono da arcorafica Sono troppo forte Non abbiamo bisogno qui degli scudi Steph Vabbè Siamo forti Siamo fighe e forti Vabbè Quando ci dà un'armatura del genere È normale che Steph e Fere distruggono tutto È normale Cioè sono un cavolo di samurai Bellissimo Assolutamente sì Qua c'è un passaggio segreto Non credo Steph Secondo me sì Vedi Si vede attraverso Si vede che c'è una cavolo di torcia Secondo me no È un po' ovunque così Forse è il posto Ok Allora Fere ci abbiamo fatta Abbiamo finito Che postaccio cavolo Porca miseria Che postaccio Ricordati Steph Nella vita di non entrare mai nei buchi Di dubbia provenienza Soprattutto quando appena entri Sembrano delle cripte Se un posto sembra brutto È brutto Cioè alla fine È una lezione di vita abbastanza semplice Secondo me Io vorrei rimanere solo perché mi piace l'equipaggiamento In ogni caso ci fermiamo qui così Qua sotto come sempre compariranno altri video Come sempre iscrivetevi al canale e campanelline Ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao